La lapide è storta, senza fiori, all'imbrunire. Con furore sto sulla tomba di mio padre. Spesso, spesso prima d'ora, in atroce pellegrinaggio, son dovuto venire a uno che visitarmi non può, che strappò la pagina. Ci ritorno ancora, esputo sulla tomba di questo orribile banchiere, che all'alba in Florida si fece saltare le cervella. Oh, quando, quando, ahimè, verrà l'indifferenza, gemo e deliro. Vorrei grattare fino ad arrivare sotto l'erba alla cella e con l'ascia spaccare la cassa per vedere come se la passa, ottenuto lo scopo il padre mio. Stracceremo i decrepiti vestiti della tomba, e allora ancora, ultima sua carta, Enrico alzerà l'ascia per vibrarla sull'avvio.